a Nettuno, signore dei pesci, che sosta nella dodicesima casa e mi conferisce la veggenza. Canto di Vesta. E già giunge il tempo delle ore, solerti danzatrici nell'obliquità della luce, verde lucido del raggio che lascia scomparire la distanza, riaffiorare la percezione. E giunge il tempo della Vergine severa, concentrata nella sua inclinazione, lucida nel suo passaggio. Cammina in una chiesa nella penombra del giorno che lentamente sfuma nella lucente notte d'uva del calar dell'anno. Fra nicchie nascoste, a riparo della tomba degli orfanelli e delle signore dell'ordine, tu mi appari. Tu che muti la forma, sostieni nuove incarnazioni, intendi nuove illusioni, azzurra, portatrice di raggio, completa nel suo divenire, fuoco del cerchio dei dodici, dominatrice delle passioni, Astrea. Io e te siamo uno, e io sono la notte che torna ogni nuovo anno e si schiude dalla morte del giorno alla primavera, colei che è nascosta, celata dal velo dell'illusione, oscuro frastornatore di sensi. Già nell'aria sento odor di fragranze e di ricchezze, di quieti segreti di ordine e abbondanza, di idee luminose della perfezione, magesi lucenti. Signora dal raggio verde azzurro, a te che mi appari nel segreto di un'epifania, che mi parli nell'oscuro delle mie stanze, che ordini le mie intenzioni, che disciplini le mie manifestazioni. Il tempo dell'ordalia è trascorso, del fuoco lucente che infiammava le percezioni, confondeva le aspirazioni. Ho subito l'attrito di Saturno, livellatore delle ossa, signore della tredicesima carta, dominatore della settima casa del mio cielo natale. E col lavoro di forgiatore, egli tempra il sole della mia incertezza. Il livellatore si è sollevato su di me, generando nuove perfezioni. Smetteremo mai di lamentarci delle lezioni dell'artiglio nelle ossa? La vita intorno a me gravida di futuro, nonostante tutto. Il tempo è in perenne accelerazione. Sei sul gradino di ieri, ti sorprende l'oggi, ti incalza il domani. Non c'è mai tempo per il presente, il tempo certo dell'ora. Questa è la chiamata. La visione si è diradata, ma ha seminato ovunque le sue tracce. Sono qui. Siamo qui. Tracciamo i filari sulla terra di nuovi destini che ci attenderanno domani, nel tempo ovunque presente del possibile. Alla fine sei giunta, quieta come un anatra, senza la maestà del cigno, oscura come una civetta, ma alla fine sei giunta, dietro l'ombra di un'arcata. E ho inteso chi eri, ho inteso chi ero. Questo è il tempo della chiamata. Mi sono svegliata al mattino, ho inteso il centro e per una volta ero dove dovevo essere. Ridiscendo sulla terra, dolorante e abbandonata, stravolta nel mezzo, non è un buon tempo, ma non lo è stato mai. Sento che fatichi,
anche questa incarnazione stanca, e noi non lo avvertiamo. Sono qui per fare da sciamana al tuo verso, come mi hai detto nel sogno. Libero il potere del quinto livello, fondo il duale, produco il non verbale, scorgo oltre il velo della trascendenza, servo la vergine del silenzio, con le fiamme blu dell'introspezione, con la pelle scura della dissoluzione. È giorno, è notte, è la tredicesima notte, la più fonda, la più scura. È giorno, è notte, amata mia, come sei bella. È giorno, è notte.